Bene, questa qui è la falce della morte E dice Oh, bellissima Ho guardato, e attenzione Un cavallo pallido E il suo cavaliere si chiamava Morte E Ade lo seguiva Ade, no? Che figo Ok, proviamo Questa secondo me Sarà una bella figata Trovo Oh, bellissimo È morto Molto, molto bello E fa anche le particelle diverse Ed è velocissima, eh, ragazzi Evoca le anime dal sottoterra Bellissimo La provo, eh, attenzione Ho fatto rumori strani Cosa fa? Oh, ragazzi, questa roba fa paura Io c'ho paura Sto cercando di capire Oh, cos'è? Oh, cos'è? Oh, oh, cos'è stato? Cos'è, cos'è quel? È la morte, cos'è? Oh, ce l'ha con me, ce l'ha con me, aiuto No, no, no No, aiuto, cos'è? Cos'è? Ma figo è figo, però Non è che anche questo è come guerra? Eh, mi sa per... No Aspetta Secondo me sì, eh O fa qualcos'altro Può provare a picchiarmi? Partono strani nubi Allora, no, non mi fa niente A me viene il dubbio L'effetto scenico è quasi più bello di quello della guerra, eh Eh, ho capito, però Ma se non fa niente Dovevi andare a cambiarla di... No Non penso sia così stupida Allora, no, infatti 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 Allora, no, infatti